1. Mia madre è una insegnante. 2. Mio padre è coreano. 3. Il tuo gatto è carino. 4. La sua casa è grande. 5. Le sue sorelle sono belle. 6. I miei genitori sono gentili. 7. I nostri amici sono italiani. 8. Le vostre lezioni sono noiose. 9. I tuoi occhiali sono brutti. 10. Il mio nome è Marta. 10. Il mio nome è Marta. 10. Il mio nome è Marta. 10. Il mio nome è Marta.